Questo non lascio un like Questo dico sempre Lascio un like Lei fuma? No Sorrida Cazzo di ti Fuma signore? No Faccio vedere i denti Eh no Faccio vedere i denti Io non fumo Cazzo di ti Un signore Allora Lei fuma? Sì Apra i denti Cazzo riti Ma signore? Sì Apra i denti Un cenò Apra Cazzo riti Arrivederci Ma per usare come scusa Perché hai detto al tuo babbo Che venire a insegnare a me l'inglese Che cazzo ne sai tu di inglese? Io? Io sono passato all'isame del cat Anche se però mi piacciono di più i dog No Se ti piacciono i pig dog Ti devi dire i dogs Senti Quindi i dogs XXX Ma che sei bello figo guru Che cazzo sei? Bova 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 Grazie.